Benvenuti ragazzi, sono tornato con un altro video di beatbox, questa volta un po' diverso dal solito. Semplicemente oggi vi farò un beatbox tutorial dove vi insegnerò i primi tre suoni base che sono il kick, l'hi-hat e lo snare. Sono i primi tre suoni da imparare per cominciare a fare beatbox, sono i primi tre suoni base, diciamo. Cominciamo subito dal kick. Il kick è semplicemente una B nella quale noi dobbiamo stringere le labbra e tirare l'aria, cioè tenere l'aria dentro senza buttarla in fuori spingendo col diaframma. Praticamente dobbiamo stringere le labbra e dire B, P, B, B, P, Dobbiamo tirare anche via la voce. E questo è il kick, è molto semplice, vi ho detto, basta stringere le labbra e buttare fuori questa B stretta. Passiamo al secondo suono, che è l'hi-hat. L'hi-hat è semplicemente la T, però fatta mettendo la lingua praticamente sui denti. La yet si può prolungare facendo al posto di dire la T, basta dire la TS. Dopo, logicamente, si può modificare la lunghezza del suono, potete accorciarlo, allungarlo a proprio piacimento per farlo in modo diverso. Ora passiamo all'ultimo suono, che è lo snare. Lo snare è molto simile al kick, solo che questa volta al posto della B dobbiamo dire PF, sempre stringendo le labbra e spingendo col diaframma, dobbiamo buttare un po' di aria in fuori. Però dobbiamo spezzare il suono, dobbiamo fare perché bisogna praticamente stringere le labbra e spezzare questo quando buttiamo fuori l'aria praticamente. Più si spinge col diaframma, più il suono dello snare verrà potente. E anche questo è molto semplice, vi dico subito dall'inizio, non vi preoccupate se all'inizio sputate come dei lama, perché è normale. E come è normale che i suoni non vi vengano subito e non vi vengano subito buoni, con l'allenamento praticamente questi suoni andranno a perfezionarsi da soli. Per questo tutorial è tutto, noi ci rivediamo al prossimo video, magari se vi è piaciuto lasciate un like, commentate e iscrivetevi. Ciao ragazzi!